Ben ritrovati amici del centro metro italiano. Weekend in compagnia di piogge e temporali sull'Italia. Vediamo allora nel dettaglio le previsioni per sabato 3 ottobre. Piogge temporali al mattino su buona parte del centro nord, più intensi su regioni di nord-est e centrali tirreniche. Più asciutto al sud, salvo qualche pioggia, su Campania e Sardegna. Al pomeriggio persistono condizioni di tempo instabile al centro nord con piogge e temporali sparsi, anche intensi sul Friuli. Piogge in arrivo anche su Sardegna, Campania e Molise. In serata è notata fenomeni in attenuazione ma ancora possibili specie al nord e lungo le regioni tirreniche. Variabilità asciutta altrove. Temperature minime e massime in calo al nord e in aumento al centro sud. Per ulteriori dettagli seguite le previsioni aggiornate sul nostro sito oppure sulla nostra app Meteo. Un saluto da parte del Centro Meteo Italiano. Grazie a tutti. Grazie a tutti.